È stato un attimo tremendo e cattivo a metterci tutti a terra, Kevin. Un attimo che voleva distruggerci, voleva rubare tutto, voleva spegnere tutte le nostre speranze assieme alla tua forza, alla tua energia. E invece non è stato così e non è così. Tenta di dare un senso al dolore di un'intera comunità e di una grande famiglia, Don Andrea, dal pulpito di una chiesa a quella di Salvatronda, troppo piccola per contenere l'affetto di tante generazioni, smarrite di fronte alla tragica fine di Kevin Gentilin, 15 anni appena, morto venerdì mentre a bordo della sua Vespa stava andando a scuola. Siamo tutti qui, tristi, sì, ma con un fuoco dentro. Gli sguardi persi degli amici di una vita troppo breve, i compagni di scuola dell'Istituto Sartor, centinaia anche i vespisti arrivati da ogni angolo del Veneto che con Kevin hanno condiviso una grande passione, quella per i motori. Sono loro a scortarlo nel suo ultimo viaggio. Sono alla fine 1500 circa le persone che abbracciano i genitori Christian e Silvia, il fratello Jody e la sorella Linda. Lo fanno ricordando piccoli grandi momenti. Caro Kevin, posso solo dirti che sarai sempre un bellissimo ricordo indelebile nel mio cuore e vorrei solo che chi stava scrivendo il tuo destino non avesse mai finito l'inchiostro. Ora però è arrivata l'ora di andare a fare benzina per l'ultima volta. Ricordati di farla al 4. Ciao Kevin. Rimarrai dentro ad ognuno di noi, ognuno coi propri ricordi. Ti ringraziamo per il viaggio fatto assieme e ti ricorderemo sempre perché meriti di essere ricordato, sempre. E perché tu, Kevin, per quanto mi riguarda, sei tatuato sul mio cuore. Ciao bello. Nonno Gino affida il suo pensiero ad una lettera. Sarai al nostro fianco nel cuore, nell'anima, nello spirito. La musica, il ballo, il lavoro ti rendeva unico. Mi lasci un vuoto difficile da colmare. Tutte le sere passavi un'oretta a salutarmi, raccontandomi la tua vita, le tue aspirazioni future. Io in silenzio ascoltavo e ti dicevo: vivere, vivere, vivere. Ed è proprio nonno Gino a dare forza a tutti all'esterno della chiesa quando Papa Christian dedica al suo Kevin la musica del cuore che scioglie in un pianto, in un ballo liberatorio, disperato e collettivo. Vai Elia! Questa musica era di Kevin! Vai! Kevin!